Musica Guarda il semaforo Marco eh 5, 4, 3, 2, 1 Vai, tornante destro apri 70 E attenzione tornante sinistro Accompagnala Apri 100 E attenzione chicane ingresso a sinistra Apri 80 E sinistra 3 lunga due tempi Attenzione in uscita chicane ingresso a sinistra Apri 80 80 Testata e dentro sali su Marco sali su In sinistra 3 più dentro Dentro Per sinistra piena 50 E chicane ingresso a sinistra Apri 50 Sinistra 3 lunga gira Per destra piena Marco vai tutto giù Tutto giù vai vai In sinistra piena Destra 3 lunga gira Chicane in ingresso Ingresso a sinistra Apri 50 Sinistra 3 Sinistra 3 gira E attenzione in uscita chicane ingresso a sinistra Vai Apri 50 Bravo Chicane ingresso a destra Apri 70 Marco vai Bravo Tornante sinistro Vai Vai Tornante destro Apri 40 E attenzione chicane ingresso a sinistra Apri 50 E tornante destro Marco Tornante destro vai Apri 70 vai 70 Tornante sinistro Apri 100 Bravo Chicane ingresso a sinistra In sinistra 3 lunga due tempi Marco Due tempi E attenzione in uscita chicane ingresso a sinistra Vai Apri 80 Destra 3 stai dentro 80 Destra 3 dentro sali su Marco In sinistra 3 più dentro Dentro Bravo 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 Vai vai Sinistra piena 50 Chicane ingresso a sinistra 50 Sinistra 3 lunga gira Stai calmo Marco Gira Per destra piena Sinistra piena In destra 3 lunga gira Attenzione chicane ingresso a sinistra Stai calmo Marco Apri 50 Sinistra 3 gira E attenzione in uscita chicane ingresso a sinistra Bene vai vai 50 Chicane Apri 50 Chicane ingresso a destra Apri 70 Tornante sinistro Marco Apri 30 Tornante destro Apri 40 Bravo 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 Vai Chicane ingresso a sinistra Apri 50 50 Tornante destro Apri 70 Vai sta andando forte Marco Tornante sinistro Stai calmo eh Apri 100 Accompagnala vai Chicane ingresso a sinistra In sinistra 3 lunga due tempi Marco Via Tutto giù E in uscita chicane ingresso a sinistra Vai Chicane ingresso a sinistra Vai 80 80 Destra 3 stai dentro Marco Sali su In sinistra 3 dentro Sinistra 3 dentro Per sinistra piena Attenzione Attenzione sinistra piena Chicane ingresso a sinistra 50 Sinistra 3 lunga Gira Per destra piena Vai Marco Tutto giù Destra piena Sinistra piena Sinistra Destra 3 lunga Gira E attenzione Chicane ingresso a sinistra Marco Bravo Bravo Forte stendendo Marco Apri 50 Ora Sinistra 3 Gira Marco E attenzione In uscita Chicane ingresso a sinistra Vai Vai Marco 50 Chicane ingresso a destra Apri 70 70 E tornante sinistro Affila lo Marco Devi uscire ora Tornante destro Devi uscire Via Vai esci Vai vai 6.02 Bravo Marco